Ieri quando? Ieri la 1 No, non viene oggi E' emozionato Ma cos'è che hai giocato ieri? Che partite hai giocato? Pagli la pagata di potere Ci fermiamo e pagli la bella di tutti Ma che cazzo vuoi? Ha pagato il zio per la prima volta Eeeh ti pago, ti pago Una bella cena Poi quando vediamo Giuliano paga anche lui Ma cos'è che hai giocato? Zvolle Zvolle Remixed Ma quante partite? Quante Zvolle 2.70 Zvolle 2.35 2.70 era Zvolle Se non la fai Carlo Sinistra E' uguale Ma ieri mattina era Quanta ieri mattina? No, la 1 No, ieri mattina Dopo mezzogiorno E quando si è arrivato i 9 di sera andavano in ospedale Hanno rotto le acque? No, perché aveva dolori Però l'hanno rimandato a casa perché era presto E' sempre così Poi torniamo ancora Dopo le 6 Hanno rotto le acque? No, gli hanno rotto loro le acque perché era lì Portritto naturale o Cesario? No, naturale Ma Giuliano com'è? No, non so Ma si è preso in braccio?